Ciao, in questo video vedremo un altro esercizio, sempre con LD Micro, di un parcheggio auto con un automatismo sull'ingresso. Si tratta di due sbarre, una sull'ingresso e una sull'uscita, che si aprono automaticamente quando vengono oscurate le fotocellule, solo se il parcheggio non è pieno. Ci sarà un semaforo che indica se il parcheggio è libero o pieno e eventualmente un display all'esterno oppure sulla centralina per indicare quante auto ci sono all'interno. È solo didattico, quindi nella realizzazione pratica andrebbero aggiunte altre cose che non sono state fatte, tipo dei pulsanti per incrementare e decrementare l'unità di conteggio, eccetera eccetera. Come funziona? Ci sono 3 fotocellule per l'ingresso e 3 fotocellule per l'uscita. Le 2 prime fotocellule rilevano l'auto. In pratica di solito si usano i sensori sotto asfalto, però in applicazioni magari che non si può rompere si possono utilizzare 2 fotocellule messe a distanza opportuna che rilevano l'auto e non la motocicletta o la persona. Le 2 fotocellule sono messe in serie e vengono inviate al micro con un solo ingresso, quindi ci sarà un ingresso di queste 2 fotocellule in serie e un ingresso di queste 2 fotocellule di uscita in serie. Quindi abbiamo detto che viene discriminata l'auto dalla moto o dalla persona. In più c'è una terza fotocellula che impedisce alla sbarra di abbassarsi se l'auto è ancora sotto. Questa qui va messa molto vicino alla sbarra. E in più serve anche a fare il conteggio in ingresso e questo è il conteggio in uscita. In ingresso decrementa perché all'inizio ci sarà un valore prefissato che sono le auto che ci stanno nel posteggio. Ogni auto decrementa, quindi ipotesi se sono 10 posti auto, dopo 10 auto entrate il semaforo diventerà rosso e la sbarra non si potrà più alzare anche se l'auto si ferma sotto. Se esce un'auto viene decrementato, in questo caso incrementato il conteggio perché da 0 passa a 1, il semaforo diventa verde e la sbarra si alza. È stato utilizzato un display a 4 unità integrate, di cui ne sono state usate solo 3, in questo caso ne bastavano anche 2 perché il posteggio è meno di 99 auto. All'interno i display sono collegati in parallelo come nell'esercizio del video già pubblicato sui display a 7 segmenti. È molto comodo perché ci evita di fare il parallelo di tutti i segmenti del display. Qui come sono mappati gli ingressi del micro, sugli ingressi delle fotocellule dei pulsanti che ci sono. Sulla console ci sarà anche un pulsante di alza manuale o abbassa manuale, o un selettore a chiave con ritorno tipo quelli dei cancelli che fa alza bassa, e un pulsante di rese del conteggio che potrebbe essere anche un altro selettore a pulsante a chiave. Le uscite invece sono state realizzate con il PCF 3574 che hai già visto in uno dei miei video precedenti, così espandiamo il nostro microcontrollore con altre 8 uscite, di cui ne usiamo solo 6, 2 sono ancora disponibili. All'interno del programma vengono usati questi timer qua. Di T1 è il tempo di sbarra aperta, ovvero di timeout. Nel caso in cui, che ne so, una macchina arriva, la sbarra si alza, però cambiano idea, fa retromarcia e la sbarra comunque si deve abbassare anche se non viene oscurata la fotocellula di entrata. Idem per l'uscita, quindi è un timeout di richiusura sbarra. Normalmente la sbarra si chiude invece quando l'auto lascia la fotocellula d'ingresso, l'ho chiamata fotocellula sbarra entrata, fotocellula sbarra uscita. E il T3 e T4 è un ritardo di acquisizione fotocellula di entrata, giusto per evitare dei falsi ingressi. Qui è il solito collegamento che abbiamo col programmatore USB ASP, come sono collegati gli ingressi, tira una massa, qui come è collegato il PCF 8574, idem il video precedente, il quadro C con le 2 resistenze che vanno alla T-Mega 328, l'indirizzo è 0x38 perché è un PCF 8574 con la finale, senza la l'indirizzo è diverso. Qui come sono collegati i display all'interno, sono tutti in parallelo, sarà l'unità, la decina e la centinaia, il punto decimale non è usato. Qui come sono mappati sul micro, essendo un catodo comune ho messo 3 transistor NPN, BC337 o simili, vanno sempre bene. Qui come sono collegati i pin di questo display, perché ci sono tutti i segmenti dalla A
alla G più i D di 1 è il comune, questo qui, delle unità, il D2 è il comune delle decine e il D3 è il comune delle centinaia. Il programma è questo, c'è la solita inizializzazione del quadro C, viene scritto il byte tutto 1 per dirgli che i byte successivi sono tutte scritture, ogni 50 millisecondi viene rinfrescata il quadro C, nei settaggi del microcontrollore si è scesi col tempo di ciclo, se no si vede il display sfarfallare, velocità del quadro C è 100 kHz. Qui c'è la gestione del conteggio down, quindi parte da 10, adesso io ho messo 10 giusto per fare una prova. Quando si rilascia la fotocellula di entrata decrementa di 1, quando è arrivato a 0 cambia lo stato qui, si accende il semaforo rosso, o c'è acceso il verde o c'è acceso il rosso perché uno è negato rispetto all'altro. Qui c'è tutta la gestione dell'entrata, non te la sto a spiegare tutta, la puoi vedere con calma tu stesso anche usando il suo simulatore integrato, e la gestione dell'uscita che è pari pari a quella dell'entrata, più la gestione dei settaggi dei singoli bit del byte out 1 che viene trasferito qui lo vediamo, la variabile che viene trasferita sul quadro C del PCF 8574. Quindi questi sono tutti gli 8 byte di cui vengono usati i primi 6 e 2 sono disponibili su 2 bit di relè interni non usati. Qui c'è la gestione del display, tale quale del video già pubblicato sui display in multiplexer. Andiamo a vederlo in pratica. Ecco qui il tutto. Stavolta ho usato 3 breadboard perché non mi ci stava il tutto. Questo è il PCF 8574, le uscite, il display e i vari pulsanti. I primi 2 LED qui sono l'alza e la bassa della prima sbarra, l'alza e la bassa della seconda sbarra, questo è il semaforo. Adesso è 10, quindi posteggio a 10 posti auto liberi, il semaforo è verde. Questa qui è la sbarra di entrata dopo la sbarra, diciamo, sbarra d'uscita 1 e sbarra d'uscita 2. Se do un colpo veloce non prende niente perché c'è il ritardo, quel ritardo famoso che ho spiegato all'inizio. Quindi se premo si accende per un istante il LED, quindi ha dato un impulso alla centralina per salire, adesso ha fatto un impulso per chiudere, è il timeout, quel tempo di timeout. Quindi se io occupo la fotocellula, adesso sono sopra, però se non passo, lui comunque dopo un tempo tira giù la sbarra. Se io occupo la prima fotocellula, poi occupo la seconda e rimango lì fermo, la sbarra comunque non deve scendere, se no mi verrebbe addosso. Adesso libero la prima, come libero la seconda, darà un impulso di chiusura sbarra e decrementerà di 1 il contatore. Eccolo qua. Idem in uscita, prima sbarra fa l'alza, schiaccio, eccolo qui. Secondo, adesso sono stato di troppo, ho fatto il timeout, facciamo un altro timeout. Prima sbarra si alza, si oscura la seconda, si molla la prima. Adesso sono sotto la fotocellula, non deve scendere. Come libero si incrementerà di 1 il contatore e fa bassa sbarra di uscita, impulso. Poi ho i pulsanti manuali che però non influiscono sul contatore, ma fanno solo l'alza, perché poi la bassa lo fa da solo. Eccolo lì, e questo è quello dell'uscita. Dopo un certo tempo tira giù la sbarra. Il pulsante di reset del conteggio è questo, S10, se lo schiaccio non succede niente, però se vado ad incrementarlo, adesso schiaccio il reset, lo porta a 10. L'esercizio è terminato, fai un po' di prove su modifiche varie, la base ce l'hai. Spero che il video ti sia piaciuto, ci vediamo e sentiamo al prossimo video. Ciao!